Procediamo con la pulizia e la rimozione della resina sul CPU, sulla NAND, sulla Apple e sulle piazzole delle due NFC. Devono essere perfettamente pulite e piatte queste piazzole, mi raccomando, e prive di resina. Andiamo ora a ripulire i chip, cominciamo con la CPU, andremo a togliere il vecchio stagno con la treccia, la rimozione della solita resina e la pulizia con isopropilico. Andiamo a effettuare anche il reballing della nostra CPU.